e questo lago qua dice che è grosso il cappale se bello guarda qua pesissimo se non ci capivi proprio sopra solo dopo che non facevo la live un po di gente è un full timer pesca si ma sta attenta cacchio tira via quella roba lì devi farmi spazio qui tira via questa cosa qui questo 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 tira via questo brava spacca tutto e fammi spazio ah sì più che altro questo lago qua ci sono anche